Compagnia, alto, primo rango, innescare, buttare, fuoco, avvalzare, primo rango, innescare, veloci, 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 si corsa, arma sulla forca, innescare, buttare, fuoco, avvalzare, armi sulla forca, innescare, buttare, fuoco, avvalzare, ricorsa, ricorsa, ricaricare, innescare, buttare, fuoco, avvalzare, compagnia, pronti a muovere, conversione a sinistra, muovere, graffi, graffi, conversione, muovere, allineamento, guardate sempre l'allineamento, errare i ranghi, quando si va, errare i ranghi, conversione a sinistra, muovere,